Verbo colpire. Schlagen. Schlagen. Presente. Presenz. Io colpisco. Ich schlager. Tu colpisci. Du schlegst. Lui colpisce. Er schlegt. Noi colpiamo. Wir schlagen. Voi colpite. Ihr schlagt. Loro colpiscono. Sie schlagen. L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum. Io colpivo. Ich schlug. Tu colpivi. Du schlugst. Lui colpiva. Er schlug. Noi colpivamo. Wir schlagen. Voi colpivate. Ihr schlugt. Loro colpivano. Sie schlagen. Partecipio passato del verbo colpire. Colpito. Geschlagen. Colpito. Geschlagen. Geschlagen. Passato prossimo. Perfetto. Io ho colpito. Ich habe geschlagen. Tu hai colpito. Du hast geschlagen. Lui ha colpito. Er hat geschlagen. Noi abbiamo colpito. Wir haben geschlagen. Voi avete colpito. Voi avete colpito. Ihr habt geschlagen. Loro hanno colpito. Sie haben geschlagen. Futuro semplice. Futuro 1. Io colpirò. Ich werde schlagen. Tu colpirai. Du wirst schlagen. Lui colpirà. Er wird schlagen. Noi colpiremo. Wir werden schlagen. Voi colpirete. Ich habe das schlagen. Loro colpiranno. Sie werden schlagen. Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal preteritum del coniuntiv 2. Io colpirei. Ich schlage. Tu colpiresti. Du schlage. Lui colpirebbe. Er schlage. Noi colpiremmo. Voi colpireste. Ich schlage. Loro colpirebbero. Sie schlagen.